Ciao a tutti ragazzi, non ho toccato niente da 5 secondi Mi dispiace ma mi sono finite le missioni Per 30 missioni, le missioni Quindi, vabbè Prendiamo 8 nuovi fluff E poi ovviamente vi faccio vedere tutti i miei fluff che ho E con il fluff più che un nino che mi uscirà da queste cose Dal distributore Lo metterò in partita Andiamo Blue cotton candy Poi Helly cat Avocado Raga però, helly cat e blue candy Le avevo già trovati Un boccato no Neanche questo Calcolator Bellissimo Neanche wood Wood è un pochino bruttino perché con la faccina rovinata Quanto volete ci rimangono? Quanto volete ci rimangono? Pure cret Raga, wood cret Ci sta Non so che è l'ultimo O il penultimo, non mi ricordo No, arcobaleno No, arcobaleno poter coprire uno sbloccato No, arcobaleno poter coprire uno sbloccato Sorra, solar Perché in tutto ho trovato Quattro fluffy non nuovi Ma non in questo episodio Oppure Nell'altra volta che ho giocato a fluffy Quindi i 4 numeri ho cercato In tutta la mia vita su fluffy E fluffy l'ho installato Circa una settimana fa No, fluffy è? Aspetta Oh Rotto Che carino Amorino Non ce l'avevo Mi sembra che è l'ultima possibilità Uno nuovo Ti prego Cookie Biscotto Raga, lo cambiamo? Io lo provo a cambiare Perché per me può uscire un fluffy più bello Può uscire un fluffy più bello Raga, può uscire un vecchio fluffy, eh? Cookie No Raga, no Biscotto E' carino però Tu per non cambiarlo me la rischio Tanto poi vi devo far vedere tutti i miei fluffy Che ci metterò 5 minuti almeno No 3 minuti 3 minuti Ci metterò 3 minuti Ci metterò Perché Dirò pure i fluffy I cosi, eh? E potrò fare pure la partita Lo faccio qua Uno bello, uno bello, uno bello Brain Non ce l'avevo Il cervello non ce l'avevo Più gettonini tubi Che carino Ok, ora Ah Manca un 60 più monete Raga Forse con questo bug Perché mi ricordo che ho fatto un bug Su fluffy fall Che con Se spendevi più di 100 monete Te lo faceva Possiamo farlo questo qui Fino A Forse Due volte Quindi Facciamo Quattro volte Questo giochino I gettoni Mi sa Dobbiamo Avere fortuna I gettoni Questo 50 20 Chi? Non ce l'ho Credo Manca un 42 Prendiamo un 50 Poi altre due volte 50 Mi risolviamo Con i 10 fluffy Con i 10 fluffy Brownie Raga Lo sapete Che Avevo Brown Non mi ricordo Se ce l'avevo O no Sto giocando a palloni In casa In casa La prima che ho fittato Sentite Che è questo? Ah Taki Taki Ramba 50 Lo sapevo Dai Apriamo sto fluffy Per noi Il più carino Non dirà Che mi stassi 5 Sì Ce l'avevo Di già Quello Questo? Non ce l'avevo Piano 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 sì Piano sì Cambio Piano Raga In tutto 500 metri Sprecati In tutta la mia vita Di fluffy fall Se mi ridà Un vecchio fluffy 600 Non vuoi sprecare 600 No La paura Oh Ok Cioè Piano Quando lo cambio Poi vedo Nei fluffy Brownie Brownie Non mi ricordo Proprio se ce l'avevo Mi sa di sì Mi sa che ce l'avevo Brownie Fluffy nuovo Un bel fluffy Un bel fluffy Un bel fluffy Cheese Formaggio Non ce l'avevo Però raga Io volevo Biscotto Mancano 90 Poi Ok 250 E siamo a posto Regà Siamo a posto Proprio Sono felicissimo Se Se arriviamo a Così Poi vi faccio vedere Ovviamente Tutti i miei fluffy E facciamo così Quello più carino Che è uscito Oppure Quello più carino Che è più uscito Per me È la calcolatrice Raga Non è più carina Dai Troppo carina Ok Qua Per sapere È il vesto Di un Koala Di già il Koala 72 Minete Mi mancano Ma vuoi scherzare Dai Dammi un fluffy Per Facciamo così Vabbè raga I 100 fluffy Poi vediamo Se riusciamo Se ci dà pubblicità Classic Abbiamo solo più l'u E abbiamo il potenziamento Più lento all'inizio Frutta Abbiamo Watermelon Più c'è Nel tubi Che non ho potere Acqua bene No Nel Questo potere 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 Avocado Che carino Però Più c'è Potere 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 Poi Animali Ne Uno E Hello Kitty Mi sembra E' vero Ve l'ho Detto Più veloce All'inizio Non abbiamo Potere Macchina E Dammi il flassi Che ha i tasti Della play Come potete Vedere Oppure Con l'ordomine Più veloce Piuscite Nei tube Calculator Raga Io uso Questa La uso Che non ho Però Potere Alcobaleno E Televisione Proprio Playstation E televisione Che va Più veloce All'inizio Ma non ce l'ho Il potere Alcobaleno Le Corne Oh Blue Cotton Candy Lo sapevo Più veloce Nei tube E Licorne Sandwich Quando ho preso Questo Ah si Mi ricordo Dolce No tre Cinerol Arcobaleno Più veloce Nei tube All'inizio E la girandola Fluff Fluff Che Non ho ancora Capito che cos'è Più veloce Nei tube Non ho ancora Arcobaleno E anche questo Corne per lo meno E Brani Che mi sembra Che era Cioccolato Mi sembra Tipo Cioccolato Swimming pool Ecco Ve l'ho detto Ce l'avevo Di già Non le poter Qui non ho piogge Più veloce Più veloce Più veloce La scatola di legno Piogge Tonini tube E Che cazzo è Spugna Troppo carino Piogge Tonini tube Ma non ce l'ho Ma Chi è pure Quello che ho Rod Quello che Ah si Eppure questo Eppure questo Raghi Bellissimo Parola La calcolatrice Cibo Ne ho Uno è Cheese Ah Il mio primo Cibo Naturno 3 Cactus Che non ho Il potere Il copaleno Flower E il wood Giochi Notantimi Bolding Brick Lego La palla Da calcio Il dado Libro Il piano E basketball Che lo vincino Una sfida Che lo poter Il copaleno Poi delle pietre Lava Ametista Che è una pietra E Emerald Che pure lui è carinissimo E di Halloween O'Brien Che non ho capito Il bimbo Cos'ha Ah il cervello Chi c'è L'O'Brien Vabbè raga Quello che mi sembra Più ovvio È Dov'è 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 Macchina Non è macchina È calcolatrice Di quello che per me Che abbiamo trovato Più carino Scusa La calcolatrice Con i numeri Tra un po' Pure inizia la scuola Quindi andiamo giù Per questa partita Dai Dai Ecco Quella di laser Dai La vinciamo Regà Per avere il nostro Decimo fluffy Dai Dai Sì La vinciamo Regà Per avere il nostro Decimo fluffy Trovato oggi Eh Oggi mi è detto Trovato dieci fluffy Ma un fluffy Ho aperto in una sfida Ma non sapevo Che me lo dava Gratis Proprio Mi è uscito Riscatto Questo fluffy Non l'ho ancora Registrato Ma vabbè Troppo difficile Dai Vinciti Se ci fa 50 Gettoni Se ci fa per 2 Raga Unice di un fluffy Può uscire Un fluffy Un croco Più cring di calcolatrice Però ci dobbiamo sbrigare Ah Di 15 secondi Se la prossima Dai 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 Ti prego Fa Un 50 Un 20 Ti chiedo solo questo Dai bro Un 50 Un 20 Per me Il gettone fortunato È questo 20 Ve l'avevo detto Ale Guarda Vieni a vedere Sì È una roba divertissima Perfetto Raga Devevo dire a destra Questo Devo fare le video Raga Mi dispiace Non sono riuscito Guarda Mi mancava proprio Le 50 monete Come su Clash Royale Nello scorso video C'era da O una coincidenza O vaffanculo Calcolatrice Non deludermi Raga Almeno raggiungiamo I 50 Che il mio record È 108 Ma raga No Non mi va bene La rigioco Raga 108 Non so come È il mio record Su Fluffy Fall Che ogni stacolo È 1 Non so come è fatto Ad arrivare a 108 Ma meno 50 Dai raga Che forse Se Dai 50 Ci fa Dai Vabbè ragazzi Una delusione assurda Come potete vedere Ultima possibilità Una delusione assurda Lo so E Voglio arrivare Almeno a decimo Fluffy Era il mio desiderio Arrivare Cioè Almeno su Fluffy Fall Non dobbiamo Che Fluffy Sono carini Comunque Vabbè raga Ho trovato Oggi in tutto Ho trovato 10 Fluffy Lo sapete Non 9 Ma 10 Tutti carini Devo dire Il Fluffy Il Fluffy più carino Che ho È L'edostico Tutta la vita Che è stato Il mio primo Fluffy Cobaleno Tra l'altro Ti prego Faccio Se riesco Faccio Un bug Però Che me lo fa Che me lo fa Se no raga Vi devo salutare Ragazzi Me lo fa No Me lo fa Vabbè ragazzi Ci salutiamo Con Calcolatrice E Su Fluffy Fall Con la scritta Di Fluffy Fall Con calcolatrice Che salta Ciao Ciao Vi aspetto In un prossimo video Ciao